Amiamo i nostri bianchi, ma usando solo il detergente, nel tempo possono ingrigire e perdere luminosità. Aggiungi un misurino del nuovo Vanish Multipower ad ogni lavaggio. Rimuove le macchie per un boccato pulito e igienizzato. Elimina gli odori e mantiene bianchi i tuoi bianchi. Anche dopo 50 lavaggi, nuovo Vanish Multipower. Più vita ai tuoi capi.